ciao per una puntata di Super Fun with Caps, la nuova stagione, la nuova serie, super come Super Tele, super come Super Nintendo, come Super Tachomar, soprattutto come Super Quark. In questa serie parliamo di tastiere meccaniche particolari, prodotti costosi che vanno importati dalla Cina, che sono inutili e anche inconcepibili per il 99% di voi, ma è proprio a quell'1% che io mi rivolgo, a quelle persone disposte ad abbandonare i dogmi comuni, a lasciarsi andare quando si parla di approfondire davvero il dettaglio ed utilizzare uno strumento, ovvero la tastiera di qualità suprema, che poi è quella che andiamo a toccare tutto il giorno quando lavoriamo al computer. Per chi scrive, per chi programma, per chi gioca, questi dispositivi fanno davvero la differenza. E per questa prima puntata della nuova serie ho scelto una Akko 3068, una tastierina diciamo economica perché costa attorno ai 70 euro. Sotto l'iscrizione c'è il link per prenderla con la recensione e tutto il resto, e che ha delle caratteristiche che secondo me vanno bene un po' a tutti: i tasti direzionali, il Bluetooth, la porta USB-C, un telaio e una possibilità di espansione futura, di miglioramento nel tempo che vale la pena assolutamente approfondire. E quindi dai, come al solito ho parlato anche troppo, andiamo sul banco e vediamo come va. Sigla! Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue, la casa de la bachata. E allora eccoci con l'Akko 3068, quanto mi sei mancato banchetto. Questa è la sua confezione ed è tutta in cartone leggero. Lo faccio notare perché queste tastiere di solito, anzi senza di solito, arrivano dalla Cina e possono essere insomma un pochetto maltrattate durante la spedizione, durante il trasporto, quindi è bene avere qualcosa di un pochetto più robusto. Questa non è la migliore scatola che ho visto. Comunque, dentro è tutto abbastanza protetto. Questo logo non ho capito se è un gatto, un alieno, non lo so. Dentro trovate il manuale solo in lingua cinese, niente americano, e non si trova neanche online. La tastiera tra un attimo la vedremo, questo è il sigillo di garanzia. Poi c'è l'estrattore semplice, il cavo USB-C, USB, un po' dozzinale come qualità, come plastica al tocco, però comunque abbastanza spesso, e questo fa sicuramente comodo. E poi dei keycaps di sostituzione di quelli colorati che sono invece preinstallati. Quindi prendiamo la tastiera, anzi facciamo un po' di spazio. Eccola qua. Viene protetta da questa copertura in plastica trasparente, carina anche qua, nulla di che, un po' leggerina, insomma da quello che abbiamo visto gli accessori, no? La pacchettizzazione della tastiera è un po' così grossolana, però poi alla fine lei, guardatela qua quanto è carina, si fa valere, perché per quel che costa, insomma, è costruita abbastanza bene. Vediamo quanto misura. Oh, posso finalmente usare questo metro che ho comprato qualche tempo fa, finalmente 31 x 10 per, ve lo dico io, siamo poco meno di 3 centimetri. Rispetto ad una 60% tradizionale come la N Pro, vedete, c'è una fila in più qua che poi permette di installare qua il pad direzionale. Rispetto ad una TKL come questa, vedete, c'è un pezzo in più. Ecco qua. E vi faccio anche un altro esempio che forse è quello che vi fa un po' più capire di cosa stiamo parlando. Rispetto alla tastiera di un MacBook Pro da 13 pollici, anzi facciamo così. Ecco qua, vedete? Infatti queste tastiere sono spesso usate, vengono il più delle volte proprio usate da chi usa i portatili, perché poi le mette sopra e inizia a scrivere in questo modo. Si riesce a fare davvero bene anche la 60%, anche la N Pro. Vedete, questa proprio è fatta appositamente per il telaio del MacBook Pro. Siamo proprio in queste dimensioni, in questa fascia di spazio, di ergonomia. Vi faccio vedere qua, vedete il tastierino numerico, che è la caratteristica principale. I tasti sono 68 e la tastiera ha un layout del 65% rispetto ad una 100% standard. Il telaio è tutto in plastica, ci sono 4 gommini qua sul fondo, on-off è l'interruttore per la batteria, per il Bluetooth, è tutto in plastica ma è abbastanza resistente, anzi posso dire che è molto resistente, vedete, non flette, non scricchiola,
non ha di questi problemi che abbiamo visto su altre tastiere, anche di marche famose, anche le Logitech ad esempio. Fate così con la vostra Logitech e ecco che avrete una brutta sorpresa. Non ci sono i piedini per l'inclinazione, ma c'è questo scalino, la tastiera è leggermente inclinata verso di voi, non è il massimo come avrei voluto io, avere dei piedini che vi permettono di fare questo, però insomma ovviamente il prezzo richiede dei sacrifici, come si dice. Parliamo dei keycaps e qua mi serve l'estrattore, tiro fuori la JK e vi faccio vedere che sono prodotti in PBT, e questa è una buonissima notizia perché il PBT di solito viene usato per i keycaps diciamo un pochetto più costosi. Qua l'unico compromesso è una leggera sbavatura che c'è all'interno di ogni singolo tasto, si vede non si vede, capita e non capita, però insomma diciamo che non è un problema perché non si vede comunque sul bordo. Di solito i keycaps economici sono un po' delle seconde scelte, no? Rispetto a dei modelli magari di fascia più alta, e hanno queste sbavature che si vedono poi qua quando voi andate ad inclinare su un telaio in plastica come questo, che è un po' basso, no? Vedete, e fa vedere la fine del tasto. Questo è un gusto estetico proprio, è una scelta estetica, volevo dire. È brutto quando si vedono i keycaps sbavati, e invece questi sono tutti a posto. Il loro profilo è cherry, il profilo intendo quello che si usa, che si vede lateralmente. Ci sono diversi profili, più o meno inclinati, più o meno scavati, più o meno piatti, e questi sono diciamo un po' standard insieme al profilo OEM che è quello tradizionale. Però a proposito di keycaps c'è un'altra considerazione che dovete fare. Vedete Alt Fn, Ctrl e Shift, sono strani come dimensioni. Questi sono una unità perché ho un tasto, e questo è 1.75, quindi se pensate di cambiarli, e potrebbe essere una buona idea perché questi sono ok per iniziare, però insomma si può mettere sicuramente qualcosa di migliore. Se pensate di cambiarli dovete stare attenti proprio a queste caratteristiche qua, dovete prendere dei keycaps specifici, e soprattutto lo Shift è un pochetto più complesso da trovare e da prendere. Rimonto perché voglio fare un sound check veloce. Sentite. Considerate che qua sotto al piano ho questo polionda bianco che un pochetto rende il suono un pochetto più sordo, però in linea di massima ci siamo. Questi sono gli switch Red, tra un attimo ne parleremo. Il sound, come vi ho detto 1000 volte, dipende da tante cose, dai tasti, dai keycaps, dagli switch, dal telaio, da quello che c'è dentro il telaio, dal piano d'appoggio, dalla vostra sensibilità. Ci sono dei momenti in cui il suono è magnifico, ci sono dei momenti in cui il suono è brutto, dipende da tante cose, però diciamo che qua abbiamo una resa standard per gli switch Cherry. Io ho scelto il modello con gli switch Cherry, ma prima di farvi vedere gli switch, sentite. Una delle cose che mi è piaciuta poco proprio è questo suono degli stabilizzatori che sono qua sotto. Di solito le tastiere economiche hanno proprio gli stabilizzatori, hanno proprio il loro difetto negli stabilizzatori, e questi fanno un po' non lo so, c'è un po' di latenza. Guardate anche i tasti quanto sono un po' larghi, un po' ballerini. Questa cosa si nota soprattutto sui tasti più grandi, ovviamente dove ci sono gli stabilizzatori, ed è una cosa che mi ha un po' dato fastidio. Comunque se devo sentire un suono e devo trovare un difetto a questo suono, ecco che vi cito proprio gli stabilizzatori, che sono gli standard, non c'è nulla di diverso, però forse andrebbero un pochetto lubrificati, si può mettere un po' di grasso, ci sono 1000 modifiche che si possono fare. Però vedete, gli switch sono i Cherry Red nel mio caso, la tastiera può essere anche presa con i brown, non ho visto altri colori per questa tastiera. Non è una scelta secondo me fantastica, perché è vero che i Cherry sono i più affidabili, insomma i più conosciuti, e uno sa già cosa sta prendendo, però queste tastiere così economiche che vengono prese soprattutto dagli smanettoni, che vengono prese da persone che vogliono un po' appassionarsi al settore, dovrebbero offrire più possibilità secondo me, e quindi prendere qualcosa come i Kailh, come gli Atheron, offrire degli switch che sono un po' diversi. Qua i Cherry sono Red, sono ideali per il gioco, vanno bene anche per scrivere perché sono lineari, vanno giù in breve senza darvi una risposta, e quindi sono gli switch che vi consiglio più della versione brown, perché i brown di Cherry non mi piacciono proprio, sono sabbiosi, questo è il termine giusto. In tutto questo la smonto, cerchiamo di trovare le viti per arrivare al PCB, perché il PCB è la parte più diciamo più interessante di questa tastiera, perché l'acco permette di fare un po' di modding. Comunque adesso la smonto, dai.
Ah, vedete qua sotto in realtà c'è già un po' di grasso, sotto questo stabilizzatore si vede il bianco. Dai che ci siamo, il problema non è mai smontarle, il problema è sempre rimontarle, perché poi io, finito il video, mi devo mettere là e le devo rimontare e devo farlo subito, perché poi mi passa la voglia, se mi metto a montare, a fare... Eccoci qua. PCB nero è spesso 1.5 mm perché standard, è in metallo, sentite? Tra l'altro non si riga. Wow, non si rovina. E questa è una buona notizia. Abbiamo visto delle tastiere in passato che appena andavi a toccare quella parte si rigava. Olè. Vieni su. Eccoci qua. Allora, batteria. Aggancio alla batteria, vedete? Questa è la batteria sotto da 1300. Molto bella questa protezione, è molto più spessa di quel che pensavo di trovare. Abbiamo visto tastiere che l'hanno più brutta e poi vedete quanto è lunga, perché la batteria è abbastanza grossa per questa categoria, e guardate anche quanto spazio c'è all'interno. Io adesso stacco questo perché voglio giocarci bene. Ok, quindi il telaio è molto spesso, è parecchio spesso, perché è rinforzato anche all'interno, e questo è il motivo per cui è anche resistente. È un po' brutto questo interruttore messo qua sotto, insomma il telaio è un po' dozzinale, però ho visto online che si riesce a verniciare bene con un po' di carta vetrata, si riesce veramente a moddare bene, e questa è una buona cosa. Poi volendo, comunque questi attacchi sono standard, quindi si può comprare un telaio in metallo, in legno, in quello che volete. Questo è il PCB. Eccolo qua, è bello, no? Tutto pulito, nessuna sbavatura. Vi ricordate i tempi in cui le tastiere avevano, anzi qualche sbavaturina qua c'è, vedete, 1, 2, 3, ma comunque, vi dicevo poco fa, la caratteristica principale di questa tastiera qual è? La possibilità, vedete, di installare personalmente i LED per l'illuminazione. Vedete qua sopra ci sono degli alloggiamenti, gli switch sopra hanno il buco perché sono degli alloggiamenti, dei case predisposti per i LED, e quindi si può mettere i LED come si vede qua sul tab, che è il tasto che serve per attivare la modalità Bluetooth. E poi sul retro è già tutto predisposto, con, vedete, il più, voi praticamente inserite il LED qua dentro, lo tirate, lo saldate, potete farlo su tutti, avete la illuminazione che poi diventa regolabile con il tasto FN qua e le frecce, così, e stop. E quindi con una spesa minima, anche con un bel po' di divertimento, riuscite a rendere questa tastiera retroilluminata, che non è l'RGB come abbiamo visto sulla N Pro, però comunque è una cosa che vi può far piacere. Attenzione però, se la rendete retroilluminata dovete cambiare anche i keycaps, secondo me, perché questi sono un po' troppo leggeri, traspare un po' la luce da sotto, ed è una delle cose più brutte che potete fare, insomma. Questo è l'interruttore per on-off, questo è il controllore, il sistema di controllo e di memoria di tutto il resto, soprattutto per la questione relativa al Bluetooth, così come ce n'è uno qua sotto. Questo è il connettore USB-C, che mi sembra molto stabile, saldato bene, quindi da questo punto di vista non dovrebbero esserci problemi nel lungo periodo, ovviamente. E quindi dai, dentro probabilmente più curata, più promettente di quanto è fuori, dove invece abbiamo visto c'è qualche leggero compromesso, ma ripeto, ci sta, soprattutto in base al prezzo di vendita. Adesso rimonto tutto, ma voi ascoltate le conclusioni, perché ho qualcosa da dirvi sul funzionamento. Allora, eccoci, vi è piaciuta questa H3068? A me no, meglio, non tantissimo. La consiglio comunque perché a questo prezzo, 70 euro, sotto in descrizione c'è il link per la recensione e tutto il resto. Tra l'altro ci sono alcune curiosità sul nome, sul brand, perché prima producevano per Daki, che è un brand molto famoso, adesso stanno lanciando tutta una serie di tastiere, ne proverò anche altre, però ci sono alcune cose da approfondire, ecco. A questo prezzo, dicevo, va bene, vi permette davvero di migliorarla nel tempo, vi fa smanettare, alla fine vi dà gli switch Cherry, vi dà questo layout 65% che è comodissimo, non vi fa imparare scorciatoie, insomma compromessi e via dicendo.
Però ci sono dei problemi con il Bluetooth, o meglio, il Bluetooth di tutte queste tastiere meccaniche è un giorno va e un giorno no. Se voi fate tutto bene, se voi fate l'abbinamento a 3 dispositivi premendo qua i tasti dedicati, diciamo fisso portatile e smartphone, lei va bene, il lag, input lag è leggero, quindi non ci sono problemi da questo punto di vista. Però se come me cambiate computer 3 volte al giorno, se state sempre a formattare o a cambiare, ecco che lei mostra tutti i suoi limiti, che sono quelli di un software che non è assolutamente maturo e stabile quanto quello dei migliori prodotti molto più costosi, e tutte le tastiere meccaniche con il Bluetooth che ho provato in questi anni hanno tutte alla fine dimostrato questi limiti. Chiaro, è un mio problema, sono io che faccio un uso forse sbagliato. Però questo vi fa capire che alla fine il motivo per cui il Bluetooth non è inserito nelle tastiere di fascia alta, perché si preferisce il cavo appunto, è anche dovuto a questo, alla mancanza poi di un software che sia assolutamente super ottimizzato e a prova di bug. Ripeto, va benissimo per iniziare, se pensate che possa andare bene per voi, prendetela perché ha un sacco di funzionalità ed è costruita in maniera decente. Però se ambite a qualcosa di più, spendete un po' di più e scegliete altro. Maggiori informazioni comunque, come vi ho detto qualche minuto fa, sono su riccardo.im, c'è una recensione completa che vi aspetta. Mi raccomando, il canale è appena nato, il sito è appena nato, questo è il primo video di una nuova playlist, quindi iscrivetevi, lasciatemi un commento, fatemi sapere insomma cosa ne pensate. Al prossimo video!